Se l'hai fatta camperando, però comunque è una minaccia Quando si minaccia è meglio farsi pusciare che non essere... Cioè, è meglio farsi pusciare che non pusciare Dici? Le dico perché... A meno magari riesci a prendere un po' la distanza Perché sennò non ho già stato dove sei Voglia Dio come l'ho seccato Dove sta? Non c'è più Sicus Proprio quello Mi sposto a sinistra Eh, quanto è visto? Ce l'ho qui Eh, sono un M5 Non c'è più 5, non l'ho preso d'intera che mi sguagliano Ma che c'è andato questo? Ok Non l'ho visto Ciao Punto di spawn Io non l'ho proprio visto, non so dov'è Allo spawn Fermo Ah, era lo spawn Eh, io l'ho visto l'altro Sembrava un paletto Infatti io non ero sicuro che fosse lui Ho visto questo paletto un po' troppo grosso E ho tirato E mi ha dato le prime X E allora ho continuato Cosa serve mettere due fossili a pompa come questi? Ok Che hanno due colpi Mettine uno solo a due colpi Finocchio L'ho capito Però Gli ho fatto male però Spera, spera, spera che sono un po' preoccupato Ho fatto male Tu scelgo, scelgo tranquillo Vai Bravo, vai, vai, vai Adesso, spara, spara lì Va bene, ma non fa niente Vai Comunque è buona Non l'avevo visto Che erano pezzavano tutti a destra Invece Speriamo che la perdano Quella stica Se io ce l'ho Aia Cazzo, con un colpo solo No, dai Che ce l'hai dietro Dio canto No, non è scarso Jeffrey Non vince Però non è scarso Ah, capito Ma se non sai Che ce l'ha dietro Guarda È già la seconda volta Eccolo là Ah, lo sa Gioca dentro queste cuffie Che stai facendo E' un brocco Te l'ho detto Dai, andiamo Ah, vuole uscita Io stico io Ce ne sta uno sopra Sopra i container Anzi, due sopra Sopra i container Bravo Qua sopra Sico Esprima Non so se ce ne siano ancora No Bora è più del doppio Dei miei punti Attento che uno di solito Si mette in angolo Qui è camper Infatti Sapevo di Che si metteva là Eh, ma io guardo Sai quando A ogni round Io guardo più o meno Dove si posizionano Se vedo che si posiziona là Al prossimo round È controllo E se per due volte Si mette là Vuol dire che si mette Anche al terra Io guardo come si posizionano Che due qua Ho finito di baggarti Del cecchino Eh, io sono riuscito a ti baggare Un pochettino Tutto il pizze che viene Eh, no No Miope Ah, bravo E altro Eh, l'uso No, bravo alla grande adesso anche se prendiamo la casa lo stesso non so manco malvagia se ritrovi in partita con questo giocatori discreti si è vero la differenza dei nostri arrivo sicuro a posto vai fuori in alto ehi la drop shotone eppure in prima persona dopo qua caccio il video qui caccio il video assolutamente qua caccio il video ah ho sbagliato si è sdraiato quello no eccolo qua eeeh nabbo bella qua salvo il video caccio e poi lo puoi